Robolas Per l'appunto MF E Leona Ma Nuguri è Nuguri che è un play player o chi è? Povero Temax Povero piccolo Temax che ha preso la partita Allora game plan Gankino bot top level 4 I come top level 4 After clear Then In realtà non so come esistere bot Vedremo Grazie Vigo è una buona idea Se me lo scrivi su Vabbè lo scrivi a lei Lei me lo ricorda anche una buona idea Forse è una migliore idea addirittura Team comp per il TFT Oh bravissimi Anche il flash Siete fortissimi E Cosa che si giocava? Selfmade contro Selfmade è un pagliaccio rispetto a me Sarebbe risin selfmade Eh ci stavo pensando Dove è il bronzo Cioè volevo dire una sciocchezza Riguardo alla prima Sì insomma Anche mi ricordo veramente Va bene Contro Selfmade Il chuncaler Mi raccomando ragazzi Dateci giù con lisce Ah ho cancellato l'auto Mi toccherà prendere una sberla in più Guarda i soldi Guarda Vi rendete conto che abbiamo Zoe Proprio lei L'unica inimitabile Champion schifoso che prende le mille e mille una sums Allora su nome Zoe sarebbe fair se potesse giocare Vi immaginate Zoe Ma non può selezionare le summoner Cioè lei parte in game senza summoner spell Posso solo raccogliere quelle che trova per terra Forse così sarebbe bilanciato quel champion schifoso Ne pensate di questa mia idea da proporre alla Riot Se ne ho avuto l'idea dell'anno Lei gioca Starta senza summoner Raccaglie solo quelle che trova per terra E basta La versione di Zoe bilanciata Non dovrei fare questo campo Oh Forse posso Tenai Atrox è over da un'anno And top lane is over Woooo Festeggiamo ragazzi La top lane non esiste più per loro Allora lì sinora ho rubato la mia jungla bot side Uff she mini paker Ah che peccato però Certo era predatable Se ne paragi ma ci sta a giocare aggro Stiamo in solo chi dopo tutto no? Tutti vogliamo brillare Oh poor guy Pur top lane rinocente Wait guys I see top lane and game is over So I be like Leeroy Jenkins Perchè non giocano safe? La win condition è già definita Perchè non gioco safe? Lo sapevo che era qui Mannaggia A zoi che mi ha costretto a fare questa cosa Non è proprio tutta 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 colpa sua Però il 95% Allora si cacchio Vediamo se devo morire contro self made Self pagliaccio packing made Sto arrivando lì in gioco Scusa La smetto di fare il bull arrogante Eh vabbè Facciamo si cattara clown Eh dai però Senti Dai tu Fai veramente schifo Vuoi giocare safe Ma dai lo sappiamo che siamo lì Ma lo sappiamo che sono lì Ma Ma guarda Il game era già finito Il game era finito in top lane È finito in top lane circa 10 minuti fa Però Zio ha detto no Sai cosa? Te l'hai vinto fragola Con il cam cam Vabbè Ah È perfetta per la solo Q però cacchio Speramente lo più spesso E poi è bella bella comunque Non solo ha le perfect vibes per la solo Q Ma è anche No? Vabbè Già no Parlo di nuovo Allora Shaco va benissimo Richiede un po' di noleggio del campione Ma meccanicamente è facile Per cui anche Ma Gianna Hello Giannina Hello Prenditi pure il tuo tempo È arrivata Giannina Gianna Mamma mia Gianna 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 Cacchio Gianna La smetti Prima il golem adesso questo E sei arrivato pure in ritardo all'azione Sei arrivata Gianna Asce E Gianna Gianna e Asce Asce e Gianna Gianna e Asce Gianna e Asce Questo roaming Qui è ancora il cash up Ah no Perciò non è il cash up Brava Camilla Cacchio qualcuno qui ho la lead Che effettivamente snowball E fa le cose che deve fare Incredibile Cioè che mi aiuta a carriere il game Questo intendo Ed è strano Perché generalmente no Ti faccio fidare poi Su feeding Kicks in Questo non è da guardare qui adesso 3, 2, 1 Bene Niente Non c'è la maggiore Just go Save Allora Ce la fanno Mana getta Guardala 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 Non è Allora vi dirò Un po' di ping amichevoli Riusciremo a carriere anche se Intendo Non vi preoccupate Sono quasi sicuro di questo Quasi però Il problema è che hanno Perciuto il drake È un po' una secca dura Questa storia qua Ho preso il secondo Io non ho ancora la forma Anagina Non vorrei già fai dare però Non vorrei già fai dare però Ma vogliono tutti Vero Se avessi avuto la forma In questo fight Avremmo fatto 5000 per 0 Cacchio Immagino in questo fight Con la forma Non ce la posso pensare Che l'ho sicata Certo sono Ultra bad Pagato per il goal Il goal di rinker L'ha salvato Io ho dato un sacco di tempo in più Cioè Muore anche Muore adesso Vabbè Io non ho parole Io boberamente Io boberamente Io boberamente Io boberamente Però Giochiamo con Camille E le riusciremo a carriere Ok Manteniamo la calma Non ci agitiamo Il game Lo carriamo Giusto Spero 4 0 MF Quantità bianche Ma vabbè Stai trollando Stai trollando Siamo sulla sedica Mila è meglio che fare teamfight Ah dopo dopo Buona pappa Vabbè one trick canning fillato Cioè ci sta a giocare male se si è autofillato Però almeno non rubarmi i campi E fare il possibile per giocare safe Insomma Anche Zoe Zoe se è possibile è peggio di Ashe Non è autofillata Non facile giocare così male Non facile Posso provare a spaventarli Ma niente di più No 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 Questa così Vi hanno preso Lial dai Lial è il suo flash No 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 Cosa ho cambiato Camilla Sta venendo Che sta venendo qui A posto Bene così Bene così Allora Io ho preso un po' di shutdown E di soldini Abbiamo preso un TP E self mate Si è ammazzato Non si è rafforzata Non si è rafforzata niente Ehi We dancing Through the Shield shots Bene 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 Non andare base Hai gotta Vai Non vogliamo perdere il terzo drago Potremmo regolare per il drake E se dobbiamo E se dobbiamo Visto l'ultima per favore Guarda che vai back GA Sarete Dirk Due pink Cacchio Bisogna rispettare l'ultima Che fa un male allucinante E quella di Roblox Che combinate tra l'altro Fanno insieme malissimo E se rispettiamo quelle Dovremmo essere fine però Quindi non bisogna buttarci in Perché se loro ci cadono Beh con quelle due ulti E finisce male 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 Just bathing Bravo Solo la Avevo anche la GA Va bene Anche solo così Ragazzi Ma tanto io la GA Amico GA GA Come direbbe Ah Nice Ah Easy as fuck Bravi Brava Camilla Bravi Non tutti gli altri però Ok L'ultimo fight Anche Gianni è stato utile Anche Zoe Meno male Meno male Meno male Dai cacchio GG Coricino Camilla Brava Camilla Grazie a tutti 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 Grazie a tutti